Pam pam pam, pam pam pam, non ci vogliamo, ci voglio, ci voglio, non ci vogliamo, tanto bene Quando tu trovi un ragazzo simpatico che ti fa ridere, tu ti pazzisci, ti prendi una cotta Da quel po' tu dici che cazzo sei, perché se tu sei troppo carino, ti amo, io ti amo Io ti amo perché io sono bello, perché tu sei troppo sexy per me Oh bello ragazzo, ti amo un ragazzo, la felicità è qui per noi, noi siamo qua insieme a te I ragazzi sono un po' speciali, ti fanno ridere il cuore perché lo sono divertenti Loro sono fatti così, sono fatti proprio così I maschi certe volte sono stupidi o fanno gli idioti Una volta a me mi è successo, quando mi hai mandato un messaggio, Simone Carbone mi ha insultato Mi hanno dato un fanculo e sono diventato ma sto sentito male perché I maschi oltre ad essere gentili sono anche dei coglioni Perché trattano male le donne o gli uomini Perché certe volte sono gay O certe volte amano le ragazze Quindi non vi fidate gli uomini Perché i uomini non capiscono un po' niente Ragazze mia vi confesso un segreto I maschi sono pazzi Certe volte amano le donne Perché loro sono molto belli E altri sono brutti Quindi ragazzi Ascoltatevi bene prima di iniziare la canzone Vi voglio bene tutti E ascoltatevi Pam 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 Ragazze mie ascoltatevi Andiamo faccio un giro in vacanza Sono noi senza i maschi tra i piedi Andiamo nell'Hawaii Siamo da sole senza i maschi Perché i maschi non capiscono un cazzo perché Sono rompi palle Ah l'altra cosa ragazzi Non fidatevi delle ragazze Anzi le mie stronzze Le mie stronzze sono coglione Perché sono fatte così Ragazze miei Non fidatevi Io sono fatta così E le ragazze stronzze Le mie stronzze sono stronzze proprio Le mie stronzze sono stronzze Sai perché? Perché una volta è successo Che una delle immagini Prima era l'amica E poi mi ha insultato E non so perché cazzo sia successo E non le ho fatto proprio niente Questa è la verità Che vi ho cantato Te lo giuro Non mento Non vi mentirò Mai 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 E un'altra cosa Se avete una speciale amica del cuore Dovete fidarvi perché è un cuore grande Perché Quando una persona ti vuole bene Ti mando un cuore gigante su Whatsapp Ti vuole tanto bene Poi i maschini Ci vogliano Ci vogliano Ci vogliano Ci vogliano tanto bene Perché loro sono speciali per noi Oh che bello Oh che bello Noi siamo speciali Vurriamo l'amore Perché non siamo speciali per voi Oh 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 ragazzi L'altra cosa Non fidate più di Simone Carbone Abita le immagini Si manda per culo Non vi chiede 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 Che noi Se vi chiede Non vi chiede Perché i maschi I maschi Sono stupidi Vole detto prima ragazzi I maschi non si avviscono un cazzo Vole detto prima ragazzi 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.